Ciao, oggi siamo qui con Bianca, una ballerina professionista che si è gentilmente offerta di partecipare a questa ripresa per mostrare quindi il trattamento standard o comunque una valutazione che si può effettuare su un danzatore professionista. Se mi segui sai che lavoro da circa 7-8 anni all'Accademia Nazionale di Danza, che è l'unico ente formativo italiano a creare danzatori professionisti. Bianca, quando sei tornata in Italia? Adesso per Capodanno, quindi gennaio. Dove lavori? Racconta un pochino quello che fai. Io viaggio per il mondo, quindi in Italia adesso ci sto molto poco e quindi ogni volta che ritorno, quindi che sono bloccata dappertutto, vado da Alessio che mi rimette insomma a posto. Cerchiamo di rimettere. I ballerini sono estremamente soggetti a disfunzioni articolari, anche se come la maggior parte delle persone pensano, essendo estremamente elastici, potrebbero non andare incontro a dolori. In realtà non è assolutamente così. Adesso Bianca ce lo dimostrerà. Quindi cominciamo, dai, vediamo un pochino quali sono i dolori ultimamente che maggiormente lamenti. Schiena, anche tibie, caviglie. Tutto. La zona cervicale tutto bene? Ah, ok, no, perché mi sembrava. Allora, vieni un attimo in piedi. Gira di schiena. Qual è la zona dove hai dolore principalmente? Posso scoprire poco poco? Sì. Ok. Principalmente quindi zona lombare. Ok. Lo definiresti più una fascia, una zona a baionetta, un dolore piccolino, un dolore verticale, un dolore puntale? Come definiresti? Un dolore puntale, proprio come se avessi un chiodo nella parte destra. Ok, il che ha un significato ben specifico. Ovviamente è una differenza in base a quello che tu lamenti, la struttura che sta soffrendo. Quindi un dolore puntale a livello della zona destra? Altro? Ho la parte Dorsale. bloccata. Ok. Quindi La senti bloccata, nel senso che durante l'attività non riesci a compiere qualche gesto, qualche movimento, sì, o hai anche sento- dolore? No, dolore no, è solo bloccata. Ok, rigida. Tu hai una bella verticalizzazione come tutti i danzatori di danza classica. Comunque questa zona è completamente verticalizzata, come già sai, con tutta la tua colonna, sia il rachide cervicale che il rachide lombare. Le caviglie, mi hai detto, sono un'altra zona che ti fanno male? Sì. Ok, tibie. Perché vengono sfruttate molto, quindi sono perennemente bloccate. Qual è il gesto che principalmente compi, come passi la tua giornata? Ripetilo per favore. Quindi sono in flex e sulle punte. Perfetto. Quante ore stai in punta più o meno quando sei sotto pratica? Quando abbiamo uno spettacolo, per esempio, anche 9 ore. Ok, tutti i giorni ti alleni? Sì. Tutti i giorni, fantastico. Dolore cervicale invece dove lo localizzi principalmente? Sulla parte dei trapezi Ok. e sulla parte proprio del collo. Ok, perfetto. C'è qualcosa che ti dà sollievo quando qualche movimento, qualche postura, qualche esercizio che quando fai ti sembra di star meglio oppure di stare peggio? Mi allungo in avanti, però principalmente servono proprio. Mi serve Ti serve qualcuno? Benissimo. Dai, iniziamo a vedere allora. Vieni un pochino più indietro. Partiamo dalla tua sacroiliaca e vediamo se presenti disfunzioni. Allora, vai giù a toccare le punte. Voi non siete abituati a vedere come flette una ballerina, però ovviamente non è neanche il massimo, vero Bianca? Possiamo fare di più? Facciamo di più. Benissimo, torna pure su. Ok, sali, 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 sali. Benissimo. Aspetta che prendo una sedia e ripetiamo il test. Allora, siedi. Mani dietro la nuca, per favore. Chiudi i gomiti. Allarga le gambe, scendi con la testa fra le gambe. Ok, torna su. Perfetto, vieni in piedi, lascia pure le braccia. La sacroiliaca di destra è bloccata, come al tuo solito, spesso ti capita. Allora, fletti per favore questa gamba e cadi sull'altra gamba. Perfetto. No, lasciala pure poggiata. Ok, vai sull'altra. Porta tutto il peso sulla gamba destra. Ok, torna su. Benissimo. Ti siedi un secondo con le gambe fuori dal lettino qui. A livello viscerale stai bene questi giorni? Digerisci bene? Reflusso, gastriti? Ma sto un po' con ansia, quindi. Gonfiori addominali? Sì. Ok, lascia giù la testa morbida.
Ok, lascia pure la testa. Se ti faccio male in qualche punto dimmelo, non devi sentire dolore, quindi... Ok, resta pure così, eh. Guarda avanti con la testa, fai un bel respiro, fuori l'aria. Gira la testa a destra, gira la testa a sinistra, hai fastidi, dolori? Un po' sulla parte destra. Quando giri a destra o quando giri a sinistra? Giro a sinistra. Quando giri a sinistra hai fastidio a destra. Ok, facciamo una cosa. Gira la testa a sinistra, dimmi se cambia qualcosa. Sì. Meglio o peggio uguale? Meglio. Meglio. Guarda avanti. Di nuovo, dimmi se cambia qualcosa così. No, così non sento, è più leggera. Meglio questo o meglio l'altro? Meglio questo. Meglio questo. Questo No. non aiuta. No. Ok. Un pochino di disfunzione epatica. Pancia in alto. Disfunzione epatica ovviamente non è un problema di natura medica, stiamo parlando sempre di meccanica, ok? Allora, piega un secondo le ginocchia, tira sul sedere, giù il sedere e rilascia morbido. Ok. Perfetto. Fammi un bel respiro per favore. Fuori l'aria. Dentro l'aria. Fuori l'aria. Fai un bel respiro. Ti dà fastidio questa zona? Un pochino. Ok. Sei tutta in extra ovviamente, il tuo intra come sempre è abbastanza limitato, ma quello fa parte della tua professione. Non c'è l'intra. Ok. Allora, stiamo trovando una disfunzione disacroiliaca che potrebbe un po' giustificare il tuo dolore a livello lombare. Dobbiamo capire perché comunque si è generata questa sacroiliaca in blocco. Potrebbe essere anche un problema di natura traumatico, l'attività che fai. Una disfunzione viscerale del fegato che libera le rotazioni cervicali e quindi ti dà immediatamente sollievo quando facciamo la sua inibizione, e una zona rigida a livello dorsale. Vediamo a livello cervicale come stai. Ovviamente il tuo rachide, come già sai, è bellissimamente verticalizzato e rigido. Questo, male? Oh, senti qua. Pancia sotto, per favore. Gira la testa verso di me, questa fuori, questa lungo il corpo. Vieni un pochino più vicina. Perfetto. La zona alta invece dai, non è male. Sono le medio-basse che vanno qua. Senti. Male? Un po'.
Ovviamente neanche a dirlo, i tuoi piriformi da ballerina. Ballerini, piriformi e psoas sono una tragedia, eh? Mhm. Male? Mhm, sì. Peggio la gamba destra o peggio la gamba sinistra? O la tibia, meglio dire, dai. La tibia è peggio la sinistra. Peggio la sinistra. Questa qui. Guarda. Guarda la differenza tra... Chiudi un pochino le gambe per favore, ok? Vedi questa come scende di più rispetto a questa, no? Quindi quando tu vai a fare esempio plié, gli dico bene? Quando vai a fare plié, avendo tu una ipomobilità della tibia stragalica, vai a creare un compenso sul tibiale anteriore. Questo già l'abbiamo trattato a suo tempo, no? Sì. Quindi di conseguenza ipomobilità tibiotarsica, tibiale anteriore tira e tu ogni tanto ti porti sti dolori. Ok? Ed è evidente, questa scende tanto di più rispetto a questa. E questa era quella che mi ero anche rotta i legamenti. La destra? Sì. Yes. Come avevi fatto, ricordami? Storta. Distorsione, ok. Lavoriamo un po' di più questa, dai. Vieni pancia in alto per favore. Così già è andato. Ok. E voilà, questo già. Liberiamo pure questa prova. Olè, dai, mo ci piace di più. Torna di nuovo pancia sotto per favore. Continuiamo qui, va. Gira la testa da me. Questa è tutta una bella zona rigida. I piriformi male, eh? Sì. Questi non faresti la ballerina se no. Quant'è adesso che sei uscita dall'accademia? 3 anni, quasi 4. In Cina l'anno scorso o in Russia, dove stavi? Non mi ricordo. 2 anni fa. 2 anni fa? Cina? In Cina, Cina. sì.
cinesi sono snodati. Che ero tornata da lì che mi ero avuto un grande blocco alla schiena. In Cina? Beh, lì hai ballato tanto, tanto, no? Era quello il Sì, periodo ma che era per stavi... il freddo soprattutto. Vieni pancia in alto. Sblocchiamo un po' questa zona, va? Vieni un po' più vicino a me, per favore. Ok. Fai di nuovo un bel respiro. Fuori l'aria. E vieni seduta un momento. Questa qui e questa qui. Gira la testa di qua. Poggia la testa. Fuori l'aria. Ok, giù. Un bel respiro. E fuori. Ok. Giù le braccia. Vieni un po' più vicino a me, per favore. Questo. Tira un po' di più. Male. Tuo vecchio amico questo, eh? Vediamo quella a me, per favore. Ok. Un po' più vicina. Tira sul... ok. Tira sul sedere. Opla, lascia. Giù la gamba. Sblocchiamo un po' il bacino, va? Allora, questa qui, questa qui. Perfetta. Lascia pure morbida. E lascia, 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 lascia.
Vieni un pochino più vicina al bordo, perfetta. Ok, pancia su. Fai un bel respiro. Fuori l'aria. Ok, controlliamo qui. Soffri mai di vertigini, giramenti di testa, mal di testa, emicranie? Sì, C1 che tanto in disfunzione, eh? Senti qua. Questa ce la facciamo poi, dai. Formicolia all'arto superiore, addormentamento. quando dormo storta, No, che mi schiaccia. però qui dai. Vieni pancia sotto. Gira la testa di qua per favore. Ok. Un po' più vicino. Questa lungo il corpo. E questa di qua. Voilà. Ok, pancia in alto. Piega le ginocchia, tira sul sedere, giù il sedere. Perfetto. Guarda, facciamo una cosa, va. Ricordati questo, eh? Senti questa rotazione com'è nel suo movimento. Malino, lo so. Questi sono gli adduttori che... Però guarda, ne valsa la pena, che dici? Soffri un attimo. Ok, siediti con le gambe fuori di là. Fai un bel respiro. Fuori l'aria. Ancora uno dentro. Fuori l'aria. Un bel respiro. Ok, questo si è normalizzato. Gira la testa a destra e a sinistra, dimmi com'è. No, adesso va bene. Fantastico, guarda avanti. Questo era il lato più fastidioso, vero? Rivieni di nuovo in piedi.
braccia di là. Vai di nuovo giù a toccare le punte. Perfetto. Torna su. Seduta di nuovo con le gambe fuori dal lettino. Mani dietro la nuca, allarga le ginocchia e scendi, chiudi i gomiti, scendi con la testa fra le gambe. Vai. Perfetto. Ok, basta. Tagliandata. Possiamo tornare a ballare, dai. Ok, questo è un trattamento. Bianca la conosco da tanti anni ormai, quindi è una mia paziente, so quali sono i suoi punti critici, so qual è la chiave di lettura dominante su di lei. Abbiamo rifatto dei test abbastanza standard, sono andato abbastanza sul sicuro, ho trovato un qualcosina in più a livello viscerale che non è tipico suo, ma insomma per il resto caviglie bloccate, una tibia bloccata, un bacino in disfunzione, dorsali sono ordinaria amministrazione per un danzatore. Quindi tu hai i tuoi esercizietti, sai tutto quello che devi fare e come ti senti? Molto meglio. Meno male, vabbè, ma ormai ti ripeto, io vado sul sicuro, la conosco molto bene, hai i tuoi esercizi a casa, quindi sai cosa fare, mantieniti, balla, fai carriera che ormai l'hai fatta, quindi grazie. Grazie. Ciao Bianca, ci vediamo alla prossima. Un saluto a tutti, ciao Bianca. È guarita. Ciao.